Invecchiati col festival, ma speriamo di trovarci tutti insieme l'anno prossimo per celebrare i 50 anni di festival insieme a tutti coloro che hanno collaborato con noi, i ragazzi e tutte le persone che nel corso degli anni ci hanno accompagnato e soprattutto con tanti gruppi come quelli di oggi che sono venuti a trovarci. E noi la grande festa siamo pronti per viverla in questa serata del tutto speciale. Gli ospiti meritano davvero tanta attenzione. Io direi di iniziare subito. Iniziamo subito con una cosa che noi facciamo sempre, consuetudine, dare il saluto alle bandiere. Noi ci spostiamo un attimo per fare in modo che loro possano entrare e quindi abbiamo la bandiera italiana col gruppo folk Città di Assemini che organizza l'evento. Ancora una volta quella tradizione che la città di Assemini, grazie al vostro lavoro, porta avanti. Abbiamo parlato di queste 49 edizioni davvero importanti. Ok, poi abbiamo la Colombia con Sentimento Cimarron. Fermati così, noi stiamo facendo. Poi abbiamo ancora l'Ecuador con il nostro Patrizio Noriega. Un amico del festival in questo caso. Poi abbiamo rappresentanti della Sardegna, abbiamo Tradiciones Popolari di Silanus. La nostra isola che si racconta attraverso i suoi colori più belli, attraverso le sue danze, i suoi canti, i suoi balli. Un'amica che è venuta a trovarci dopo che è stata con noi per diversi anni, anche col festival virtuale. Abbiamo il Cile con Tusui. E per finire il Messico con due formazioni, una musicale e una di danza, rappresentano la città di Coahuila e soprattutto l'università e Son de Huerta. Abbiamo poi la Romania. Sentiamo gli inni nazionali che portano e ovviamente accompagnano la loro salita e l'ingresso con orgoglio e con fierezza. Abbiamo lasciato la Romania per l'ultima perché è la prima che deve ballare, quindi è già in posizione. Noi ci spostiamo un attimo pure per l'inno nazionale o stiamo qui? Insomma, per spostarci sul lato, l'applauso Allora, in questo caso le bandiere per ci dare davvero sono, l'inizio. le abbiamo presentate ed ora abbiamo il saluto con la nostra bandiera per i gruppi che sono ospiti con noi. Speriamo che questa pioggia in questo momento non rovini lo spettacolo. Andiamo un secondo al centro, anche perché siamo in diretta. Ci prendiamo un secondo, Maria Carmela, Certo. per capire che cosa succederà. Lo diciamo agli ospiti a casa, perché gli ospiti che sono poi qua in questo Caprano. spettacolare anfiteatro stanno già prendendo acqua, quindi
sanno che cosa accade. Dimmi tu, Maria Carmela. Noi adesso dovremmo dare un piccolo ricordo a loro con dei prodotti della nostra terra. Magari andiamo avanti. Teresa, puoi portare qualcosa per la Romania, il nostro cesto? Sono le aziende del nostro territorio che hanno voluto contribuire con dei prodotti locali affinché le persone che sono qui ospiti possano assaggiare quello che è il nostro prodotto. Speriamo che con questo gesto ospitale Speriamo. l'acqua smetta di cadere sopra le nostre teste, anche perché Dio, ci creerebbe oddio, un si crea problema non sì. da poco. Forse è meglio meglio interrompere un secondo, lo Sì, dico anche per gli amici grazie. che ci guardano da casa. A tra poco.